Si è conclusa con una sconfitta la partita della Fortitudo contro la squadra del Blu Basket che si è svolta domenica 26 febbraio. Il punteggio è stato di 86 per la squadra di casa contro 82 per la Fortitudo. La Fortitudo con questa sconfitta resta posizionata al settimo posto con 20 punti. In testa al campionato in tandem sono il Cremona e il Cantù con 34 punti. A seguire proprio il Real Basket che con la vittoria sulla Fortitudo sale al terzo posto con 32 punti. L'altra squadra siciliana militante nel girone verde è il Trapani, che resta posizionato proprio sotto la Fortitudo con 16 punti. La prossima partita si disputerà in casa il 5 marzo di domenica, sopra di 2 punti in classifica rispetto alla Fortitudo con 22 punti. La prossima partita si disputerà in casa il 5 marzo, domenica, e si incontrerà il Piacenza, sopra di 2 punti in classifica rispetto alla Fortitudo con 22 punti. Cominciamo col fare i complimenti al gruppo Mascio, come sappiamo tutti è una squadra ambiziosa, costruita per arrivare in fondo, anzi costruita per vincere, profonda, fisica, molto ben allenata da Alex Finelli. Abbiamo a un certo punto pagato un pochettino la loro profondità dopo un buon inizio, ma sapevamo che avremmo approcciato bene perché sapevamo di avere caratteristiche che potevano un attimino creare problemi agli avversari. Peccato il finale di secondo quarto, questo 10-0, 11-0 di Treviglio che ha ricucito il gap che avevamo costruito, ma la pallacanestro è uno sport fatto di break, prima l'abbiamo fatto noi, poi l'hanno fatto loro, ci siamo ripresentati nel terzo quarto con buoni propositi, però devo dire che Treviglio ci ha inquadrato bene dal punto di vista fisico, non ci ha permesso di fare la nostra pallacanestro mettendoci il corpo addosso al limite del regolamento, ma stando all'interno di quello perché la pallacanestro è uno sport fisico, e hanno usato tutto il loro peso a loro favore. Noi però siamo una squadra che non muore mai, che non molla per DNA, per scelta, per carattere dei miei giocatori, e quindi abbiamo provato a rimanere attaccati a una partita che poteva anche scapparci via. Nel momento che Treviglio ha avuto un piccolo calo a livello di ritmo, noi ci siamo subito fatti trovare pronti, in difesa fondamentalmente non abbiamo mai mollato, abbiamo subito alcune cose ma sono state soprattutto individuali. Clark con 2 o 3 penetrazioni nel traffico, Giuri che a livello balistico ha fatto un'ottima gara. Il finale chiaramente fatto di episodi, purtroppo un canestro esce o entra, fa la differenza, abbiamo perso un pallone però l'abbiamo perso come miglior giocatore della partita, non abbiamo da questo punto di vista nulla da recriminare, torniamo ad Agrigento a lavorare, la prossima partita è una partita in casa contro il Piacenza importante per noi. Abbiamo fatto un cammino fin qua lineare, abbiamo agguantato questa salvezza che era il nostro obiettivo, abbiamo dimostrato oggi di non essere sazi ma di voler comunque giocare un finale di stagione che ci dia qualche cosa e che vada un attimino a sostenere tutto il lavoro fatto fino adesso. Come spiegate una partita così con tanti break da una parte? Ma capisco che ai fini statistici quei 2 minuti possono sembrare dei minuti chiave, in realtà non li considero così, ma ti spiego il perché. Perché noi ci siamo presentati cercando di portare la partita su un ritmo più congeniale a noi che non agli avversari. Facendo questo ci sono momenti in cui siamo riusciti e momenti in cui non siamo riusciti. Questi momenti diversi, tatticamente parlando, hanno fatto sì che prima ci fossero dei break per noi, poi per loro, poi ancora per noi per riacciuffarli. Quindi era una partita che noi dovevamo provare a giocare in questo modo. Quando ci siamo riusciti siamo stati performanti, quando non ci siamo riusciti lo sono stati loro. Il break che hanno fatto loro nel secondo quarto è stato di 1 minuto perché è scaturito tutto da palle perse nostre, contropiedi primari loro, anche le 2 bombe sono state in contropiede primario, in una loose ball, cioè in una palla vagante non controllata da noi, però mi aspettavo che sarebbe stata una partita del genere. Siamo poi stati bravi, penso, a fare l'ultimo break per rimettere la testa davanti, peccato perché era una buona opportunità. Non siamo contenti di aver fatto una discreta gara, avremmo voluto questa gara vincerla perché ci eravamo preparati per vincerla, purtroppo non è stato così, va dato anche atto agli avversari.